delle difficoltà legate alla solitudine e soprattutto alla presenza di fattori di complicazione, quali per esempio redditi non adeguati al lavoro. Pronti ad agire senza indugio, ma anche realisti e consapevoli, con le idee chiare e nel contempo irriducibilmente complessi. È questa la descrizione emersa dallo studio condotto da IUSV e Veneto Lavoro sull'idea che i giovani hanno del lavoro stesso. Descrizione che non lascia spazio alle semplificazioni. Ambiente economico, sociale complesso, risposte complesse. L'indagine è stata svolta su 900 giovani adulti tra i 18 e i 34 anni nell'ottica di comprendere non solo la loro visione, ma anche le difficoltà di accesso e transizione dalla scuola a università all'ambiente lavorativo. Il lavoro ideale deve essere un lavoro che garantisca l'autonomia economica, evidentemente, segnalata da oltre 6 rispondenti su 10, ma anche il fatto che il lavoro sia piacevole e interessante e che soprattutto possa presentare delle prospettive di carriera e la possibilità appunto di collocarsi in contesti aziendali valorizzanti. La propensione al cambiamento è uno degli elementi ricorrenti. Nel momento in cui ci si trovasse in un posto di lavoro che non fa star bene, quasi la metà degli intervistati cercherebbe un altro lavoro, anche al costo di vivere un periodo di instabilità. C'è poi il tema del dialogo e del rispetto, un ambiente in cui esiste uno scambio comunicativo intergenerazionale sereno e collaborativo è ideale per quasi il 70% dei giovani. In primo piano la questione salariale. Si cerca un posto di lavoro che possa dare una vita dignitosa, ma allo stesso tempo si esprimono le difficoltà nella ricerca per la precarietà dei contratti e le continue richieste di esperienze precedenti anche per posizioni di base che disincentivano ed demotivano i giovani. L'elemento che noi riteniamo importante in questo momento è proprio di centrare la politica, le politiche sul tema dell'accompagnamento in questa fase della transizione tra la scuola e il lavoro. Un termine di lavoro di squadra fondamentale che può effettivamente un ragazzo fare una scelta e non sentirsi abbandonato. In un mondo che naturalmente va sempre più nell'isolamento, sempre più nell'io, il lavoro di comunità su questo tema deve essere fondamentale ed importante.